10 5 4 3 2 1 Vai 150 Sinistri E la zebra Sinistra 2 Ritarda Per Destra 3 Lach Sport Ritarda 100 Destri E lo stop Sinistra 2 Scivola molto Attenzione Terra Destra 3 In rotonda Continua 5 Subito Inversione Sinistra Per Destra 5 E Destra 2 Su terra 150 Destra 3 Per Sinistra 4 100 100 Ritarda Destra 5 In Sinistra 2 Aggancia Veloce 30 Sinistra Destra 5 Taglia 50 Sinistra 4 Strige 100 100 5 200 200 Entra a destra Stacca in fondo 200 Sinistra a destra 5 In Stop Sinistra 3 In Destra 2 Gira 80 Destra 3 Aggancia In Sinistra 3 1 52 19 Grazie.